Tu e gli altri per un po' è meglio che cambiate aria Questa no, la avviserà a Wallace poi Wallace, porta qui il cazzo Sentenza ha detto che dobbiamo svolgiare Senza allontanarci troppo, naturalmente Su, prepariamo i cavalli Avanti Vieni avanti tu Non fare complimenti Quanto tempo, eh? Hai fame? Sì, le ti mangia Lo sapevo io Il momento che ti ho visto mi sono detto Guarda quel porco di sentenza Come si è piazzato bene E lui non se li scorda gli amici Certo che non li scordo gli amici, Tuco Bravo E mi fa piacere rivederli ogni tanto Giusto Specialmente quando vengono da così lontano E hanno tante cose da raccontarti E tu ne hai di cose da raccontare? Tu sei stato preso a Fort Gregg Quindi se eri con Seabreig vuol dire che venivi da Santa Fe Brutto il deserto Tanto brutto Spezia se non hai niente da bere Com'è che ti chiami Bill Carlson adesso? Beh, è un nome buono come un altro, no? Il mio è meglio non portarlo in giro Ma del resto anche tu Mica ti fai chiamare sentenza Fischiarda sentenza Sarebbe bella Dì, Tuco, ti piace la musica? La musica? Ma sì che mi piace, fa bene la digestione E così Bill Carlson è un nome inventato Allora Anche questa È inventata C'è scritto Bill Carlson dentro Un po' di tabacco? Coraggio, serviti pure C'è scritto Bill Carlson dentro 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 Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info www.mesmerism.info Che t'ha detto dei dollari? Non so di cosa parli Come va la digestione? Ti conviene parlare? Non ho niente da dirti Non è finito Non so di cosa parli Ci sono passati in tanti a dentro